no su su vedi che è andato di terza no io non c'è rio neanche io ho capito la moto ce la fa ma devi tenerla no no facciamo il giro anche noi che di là ascolta no facciamo il giro ciri non mi interessa cazzo facciamo il giro anche noi